Allora ci siamo, abbiamo fatto diciamo un veloce soundcheck, ma io a questo punto credo di È stato sentire un mago. cioè, un maghetto. Ma diciamo, sento una chitarra quasi grunge lì che sta Ah sì? suonando, Si sente? No? si sente, perché si vede è una chitarra sicuramente vissuta. Questa diciamo la cornice per presentarvi il prossimo ospite, signore e signori, Marco Magnani. Buonasera a tutti. Oh, benvenuto Grazie. Marco. Allora, vabbè, questa sera ci presenti qualcosa di particolare, se non ho capito Ma male. sì, questa sera presento due canzoni del disco nuovo che non è ancora uscito perché ho dovuto fare un altro disco con i Gravity, che è una band nella quale io canto Sì. e facciamo hard rock metal. Eh. Però io sono qui nel progetto Marco Magnani e Rosbad, per cui le canzoni sono pronte, solo che devo ancora registrarle. Ecco. Vabbè, noi le registriamo comunque stasera, Sì, diciamo, ne certo. mandiamo anche in streaming, quindi diciamo un primo tentativo lo Sì, facciamo qui questa sera insieme anche al pubblico che c'è qui al Lab e che c'è assolutamente. in Piazza Vittorio. Allora, con che cosa cominciamo? Che cosa ci fai ascoltare? Ma io vorrei farvi ascoltare Albatros. Albatros, che è Albatros. una cosa che mi ricorda anche un po' Baudelaire. Esatto, infatti è Eh? proprio una poesia di Baudelaire, musicata, e niente, ve lo farò sentire, la mia visione, la mia versione di questa poesia, che sappiamo benissimo che parla della brutalità dell'essere umano di fronte a questo grande, immenso animale che vola insieme ai marinai, fedele compagno, e l'essere umano, il primitivo, no? Poi si diverte tarpandogli poi le ali, facendolo scendere a bordo, anziché deliziare di questa sua immensità. E questo purtroppo sono alcuni aspetti dell'essere umano che è contenuto in questo secondo album, Fatali fiori famelici. Fatali, fiori, Fatali, oh. famelici. Non c'è speranza Non nel c'è, secondo album, non non c'è c'è speranza. speranza, ma no, ma almeno diciamo non diamo neanche alito, No, no. è chiara come cosa. Va bene, allora Sì. cominciamo. Sì, io però prima di Però presentare la c'è una canzone sorpresa. volevo chiedere la presenza qui sul palco Sì, verde. ti accompagni bene stasera? Sì, sì, con la mia compagna Daniela Pellicciotta, grazie. Benvenuta Daniela, benvenuta. Lei ci presenterà una, Grazie. una poesia, sempre che si intitola Albatros, scritta Sì, da suo papà, Albatro. Ermete Pellicciotta, e quindi lei introdurrà questa mia canzone, dopodiché io inizierò la canzone e via. Tanto Sempre ormai mantenendo il simbolo al microfono, al microfono. del poeta, l'albatro, ehm, perché appunto il poeta vede al di là della superficie dei terreni e perciò anche per questo a volte non viene compreso e capito. Va bene, speriamo invece noi di far comprendere qualcosa, di fare meno fischi, signori e Sì, sì. signori. Marco Magnani, grande stile, questa sera Albatros. Grazie. L'albatro. L'aria tutta bisbiglia sull'ampia giovinezza del mare mattutino. Sul largo saltare dell'onda nei queti ritorni, più dove l'intera marina è lusinga di voci palpabili e il cielo di china per dialoghi incerti nelle incertezze delle distanze o di antichi ricordi. Chissà, tremula di attese, sembra impreziosita l'isola per desideri emersi in sintonia di spazi e di solarità. Assente l'uomo. Chi potrà disporre di un sogno che si avveri dove vuole? Forse solo la farfalla, dalle ali delicate, che porta in sé la musica del tempo e dell'estate. D'un tratto il sole, in bilico sull'ora, invecchia. Quando un albatro, impazzito ad una azzurra preda,
toglie il mare. Quel rito senza tempo si dippana nell'armonia di morte e di bellezza, nell'atto di una verità lontana. Di Ermete Pellicciotta, accompagnata da Marco Magnani. Grazie. Grazie Daniela. Spesso per divertirsi i marinai catturano i grandi uccelli dei mari, loro fedeli, indolenti più che mai, sempre in viaggio, sempre in volo sugli abissi amari. L'albatros con grandi ali inciampa, l'hanno già deriso in molti sulla tolda, e vergognoso quando è zoppo, quanto è goffo, sbatte senza direzione il re dell'azzurro. L'albatros noi come Baudelaire, Grand Flaneur, lui principe dei nembi è l'albatros. Ora non sei più bello che Zimbello, e ti mette una pipa sotto il becco, chi fa il gesto dello storpio e sbatte l'ala come fiacco e sinistro, chi volava. L'albatros noi come Baudelaire, Grand Flaneur, lui principe dei nembi e l'albatros viaggia dentro gli uragani e ride degli arcieri, noi esuli in terra per le grandi ali che non ci permettono più di volare alto, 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 alto. Noi come Baudelaire, Grand Flaneur, lui principe dei nembi e l'albatros viaggia dentro gli uragani e ride degli arcieri, noi esuli in terra per le grandi ali che non ci permettono più, che non ci permettono più, che non ci permettono più di volare, noi come Baudelaire, Grand Flaneur. Quell'albatros. Grazie. Oh, Grazie anche per il... avventurosa, diciamo, anche proprio la performance. È stata una performance che ha visto anche poi la presenza, c'è dovuto di Mattia Martino al microfono 57, insomma Mattia. è stata una cosa particolare. Ma vabbè, direi che proprio poteva andare meglio a questo punto, diciamo, non poteva andare meglio.
Allora, adesso dove ci porti dopo questo Ma, guarda, viaggio? sempre il secondo fortunato album che uscirà comunque non so quando, Sì. di questi fatali fiori famelici, un'altra canzone è Il vino degli amanti. Ah, questo deve essere un vino, com'è? Un vino amaro? È un com'è? vino tendente al laudano. Ah, attenzione, attenzione. Il vino degli amanti, signore e signori, Marco Magnani qui a Salotto. Oggi c'è un'aria splendida, senza morso e speroni andiamo in Cina. Partiamo a cavallo del vino verso un cielo fatato e divino. Down, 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 volando sulle ali del turbine, precipitiamo per risalir poi le nuvole. Noi due angeli torturati da una febbre implacabile, seguiamo quel miraggio lontano nel blu, nel laudano vino degli amanti. Sorella mia, navigando al tuo fianco, senza più tregua né riposo, e dentro i miei sogni, e dentro i miei sogni il tuo paradiso davanti ai miei occhi. Davanti ai tuoi occhi il nostro paradiso, sei tu che fai i miei sogni, e allora noi due angeli torturati da una febbre implacabile, seguiamo il miraggio lontano nel blu, nel laudano vino degli amanti. Angeli torturati da una febbre implacabile, seguiamo il miraggio lontano nel blu. Laudano vino degli amanti, noi due angeli torturati da una febbre implacabile, seguiamo quel miraggio lontano nel blu.
Grazie. Marco Magnone, questo è un pezzo, una psichedelia incredibile che però finisce maggiore, quindi alla fine come dire ottimista, Sì, tutta sta burrasca, poi diciamo c'è l'happy end, ecco, questo giro si ne esce sempre vincenti. meno male, è incredibile anche stasera come siamo riusciti veramente a fare una cosa psichedelica con la tua chitarra, perché non abbiamo capito come la stiamo riprendendo, però va benissimo così, è una performance più che diciamo un concerto, quello che ci fai godere questa sera, qual è la prossima tappa di questa La performance? prossima tappa è volevo farvi risentire una canzone del vecchio album Idillio mostruoso, Oh, che ecco, avevo già fatto qua circa 2 anni fa. circa 2 anni fa, però forse era inverno, eravamo sotto, vero? Non era già fuori, io ormai sai che qua peggio dei pesci rossi, quindi abbi pazienza Marco, ma entriamo ancora nella psichedelia soltanto con la tua chitarra e la tua voce. Ah, hai visto che vedi, questo è un effetto speciale, questo qua era l'effetto con Allora il facciamo botto. l'ultima canzone così non se ne parla più o no? No. Ma adesso va bene, tu cosa c'avevi ancora due colpi in campo? Facciamo ancora due, dai, facciamo mica. Allora volevo farvi sentire una canzone che si chiama, che ha attinenza con il gatto. Ah. Vieni mio bel gatto, e buon ascolto, insomma, non Buon- dico nulla. Miau a tutti allora, Miau a tutti. miau a tutti. Ok. Mio bel gatto, vieni, mio bel gatto, vieni, mio bel gatto, vieni, mio bel gatto. Quando le mie dita carezzano a piacere la tua testa, il tuo dorso elastico, e la mia mano si inebria del piacere di palpare il tuo dorso elettrizzato. Vieni, mio bel gatto, vieni, mio bel gatto. Vedo in spirito la mia donna, la sua pupilla profonda e fredda, taglia e fende di amabile bestia, dai piedi alla testa. Vieni mio bel gatto sul cuore innamorato, ritrai nelle zampe gli artigli tuoi, lasciami sprofondare in quegli occhi in cui la gatta si mescola al metallo. Vieni, mio bel gatto. Un'aria sottile, un temibile profumo ondeggiano intorno al tuo corpo bruno. Un'aria sottile, un temibile profumo ondeggiano intorno al tuo corpo bruno. Vieni mio bel gatto sul cuore innamorato, ritrai nelle zampe gli artigli tuoi, lasciami sprofondare in quegli occhi in cui la gatta si mescola al metallo. Vieni qui, dolce mio bel gatto.
sul cuore innamorato, trai nelle zampe gli artigli tuoi. Lasciami sprofondare in quegli occhi in cui l'agata si mescola al metallo. Vieni qui, dolce mio bel gatto, l'agata si mescola al metallo. Marco Un amore molto Magnani, forte ma questo questo. è un pezzo alchimistico quasi, insomma, va bene, è un testo veramente roboante, come anche del resto proprio la composizione che fai, veramente, sono come dire, uno stile che si sente poco ultimamente su tutti, come dire, pezzi tonali, sempre sulla invece qua tu vai, prendi, fai. Va bene, allora senti, quale è invece il brano con quale saluti il pubblico Guarda, il brano con qui al salotto, esatto, in piazza Vittorio? sì, che siamo in questa stupenda piazza, quindi è una cosa molto bella questa. Guarda, io volevo concludere e salutare il pubblico, salutare te, Mattia, il Lab, che ci avete dato l'opportunità di suonare, di esprimere la musica, l'arte. E quindi questo mio progetto, che ne ho fatto come un'ambizione, perché volevo musicare i Fiori del Male, e ci sono riuscito, perché adesso sto lavorando al terzo disco. Quindi è una mia soddisfazione che questa trilogia vorrei fare, ecco. E quindi stasera sono qua, vi faccio sentire Invito al viaggio, che è una delle prime canzoni che avevo già fatto qua da te anni fa. E è proprio così, la vita in generale è un viaggio, quindi l'invito al viaggio, all'amore, alle cose belle, ma tramite il male, che poi è insito, senza fare troppi spigoni, da professore, è insito nell'essere umano, che è contenuto nel secondo album, che spiega bene il male. Certo. Mentre il primo è questo dandy che se la spassa, se la vive. Quindi invito al viaggio è ognuno se la gode come vuole in base alle proprie... Questo era il primo, adesso tu stai facendo il secondo, dove però, come dire, ci ricordi che il vero nemico è dentro noi stessi, diciamo, è dentro noi stessi. Vabbè, adesso poi continueremo nelle prossime puntate fino ad arrivare a questa trilogy che noi sosteniamo chiaramente appieno. Allora ci salutiamo, quindi perdona, poi mi sono dimenticato il titolo di questa. Questo qui invito al viaggio. Questo scusa, io poi alla fine. Ho colto il microfono, spero di non rompere. Ma no, quello fa parte dell'inizio, è l'inizio cosiddetto col botto. Va bene, grazie Mao. Grazie a te, grazie a te. Grazie a tutti, invito al viaggio, buona serata, buon proseguimento serata. Tu viaggi in quel paese e ti somiglia così tanto. I soli dei suoi cieli languidi sono freddi ed imbronciati e danno al mio spirito la bellezza del tuo incanto, dei tuoi occhi offuscati quando brillano nel pianto. Laggiù tutto è ordine, calma e voluttà, bellezza incamperà ogni tuo desiderio. Laggiù tutto è ordine, calma e voluttà, bellezza che incamperà ogni tuo desiderio. Ti invito al viaggio. Il mondo si addormenta in una calda luce di giacinto e d'oro e dorme pigramente ogni vascello vagabondo arrivato a te ai confini del mondo. Soddisfare i tuoi desideri per altri giorni veri e sinceri. Laggiù
tutto è ordine, calma e volontà, bellezza che incanterà ogni tuo desiderio. Laggiù tutto è ordine, calma e volontà, bellezza che incanterà ogni tuo desiderio. Mobili luccicanti, levigati dagli anni, e i fiori più rari ornano la stanza. Splendore orientale, specchi profondi, soffitti sontuosi odorano di ambra. Calma e volontà, bellezza che incanterà ogni tuo desiderio. Laggiù tutto è ordine, calma e volontà, bellezza che incanterà ogni tuo desiderio. Che dolce noi insieme, amare e morire là. Ti invito al viaggio, una segreta mia dolcezza il tuo cuore parlerà. Ti invito al viaggio, ti invito al viaggio, ti invito al viaggio. Ti invito al viaggio. Grazie. Ci uniamo anche noi a questo invito e chiaramente vi invitiamo a fare tappa il prossimo lunedì qui al Lab in Piazza Vittorio per la prossima, diciamo,